Sono Fabio Perina, il direttore amministrativo dell'azienda ospedale Università di Padova. Il contributo che do principalmente a questa importante progettualità è quello di facilitare l'interlocuzione e la collaborazione tra tutti i soggetti che sono coinvolti, e quindi il nostro RUP, l'ingegner Franceschi, la direzione dei lavori, l'appaltatore ovviamente e il team dei progettisti che continua ad interagire per tutte le attività necessarie. Il cantiere rappresenta il momento della cantierizzazione di tutti gli studi e la programmazione che viene fatta con molti mesi, se non addirittura con oltre un anno di anticipo. Ulteriormente è fondamentale che lo studio sia multidisciplinare al nostro interno, cioè dobbiamo prendere in considerazione sia le prime fasi costruttive, sia la parte impiantistica, sia le finiture. Una delle caratteristiche che viene richiesta alle imprese in un cantiere di questa struttura e di questa complessità è la capacità di saper anticipare con molto preavviso le problematiche che possono insorgere durante l'esecuzione dei lavori. Credo che questa sia stata proprio una delle chiavi di successo del progetto e di come i lavori stanno proseguendo. E il nostro approccio è quello di coinvolgere fin dall'inizio anche figure specialistiche che ci coadiuvino in questo tipo di analisi. Abbiamo dato vita ad un team di persone specializzate nei vari settori in maniera tale da integrare nel progetto le nuove tecnologie più all'avanguardia e moderne. In sanità le tecnologie evolvono rapidissimamente e quindi è necessario che una struttura che viene progettata e realizzata abbia questa capacità di adeguarsi per accogliere al proprio interno nuove strutture e nuove soluzioni tecnologiche. Un altro argomento importante è quello della sicurezza, che viene seguito quotidianamente dalle figure preposte presenti in cantiere. Qui abbiamo voluto adottare, oltre ai normali apprestamenti previsti dalla normativa in sicurezza, anche l'implementazione con alcune soluzioni tecniche innovative, quali ad esempio un sistema di reti rampanti che ha permesso di velocizzare significativamente la conclusione delle opere in calcestruzzo armato e di tamponamenti murari. La fase di controllo qualità si sviluppa essenzialmente durante i lavori e prevede in particolare prove di carico sulle strutture o su altre parti dell'edificio e prove sugli impianti. Ricordo un incontro che abbiamo avuto con le caposala della pediatria ed è stato proprio bello vedere la loro soddisfazione nel constatare come il cantiere stia rapidamente crescendo. È stato veramente bello anche per noi della direzione aver capito come attorno a questo progetto ci stia così tanto interesse da parte degli operatori.